il lungo viaggio di leonardo sciascia era una notte che pareva fatta apposta un'oscurità cagliata che a muoversi quasi se ne sentiva il peso e faceva spavento respiro di quella belva che era il mondo il suono del mare un respiro che veniva a spegnersi ai loro piedi stavano con le loro valigie di cartone i loro fagotti su un tratto di spiaggia pietrosa riparata da colline tra gela e licata vienono arrivati all'imbrunire ed erano partiti all'alba dai loro paesi paesi interni lontani dal mare aggrumati nell'arida plaga del feudo qualcuno di loro era la prima volta che vedeva il mare e sgomentava il pensiero di dover attraversarlo tutto da quella deserta spiaggia della sicilia di notte ad un'altra deserta spiaggia dell'america pure di notte perché i patti erano questi io di notte v'embarco aveva detto l'uomo una specie di commesso viaggiatore per la parlantina ma serio e onesto nel volto e di notte vi sbarco sulla spiaggia del new jersey vi sbarco a due passi da nuova york e chi ha parendi in america può scrivergli che aspettino alla stazione di trenton 12 giorni dopo l'imbarco fatevi il conto da voi certo il giorno preciso non posso assicurarvelo mettiamo che c'è mare grosso mettiamo che la guardia costiera stia a vigilare un giorno più o un giorno meno non va fa niente l'importante e sbarcare in america